Abbiamo trovato un bullone, non so dirvi le dimensioni perché non sono un'esperta di, di meccanica, però più o meno di queste dimensioni qui, quindi grande quasi quanto un globo oculare, sarà state 1,5 cm abbondante di diametro, era all'interno del globo oculare, quindi aveva lacerato la cornea ed era proprio dentro, come se uno avesse iniettato questo bullone nel globo. Un bullone infilato in un occhio, così tutta sanguinante la proprietaria ha trovato la sua gattina Livia di 7 mesi davanti alla porta di casa alle 7:30 di ieri mattina. Pensando che fosse stata graffiata dall'altro gatto, ha cercato di soccorrerla, ma resasi conto che la situazione era grave, ha portato l'amicetta alla clinica oculistica veterinaria del dottor Multari a Fontane di Villorba, specializzata solo in cure dell'apparato visivo. Pareva avesse un pezzo di lamiera nell'occhio che era già compromesso, invece poi la scoperta del bullone e l'incomprensibile dinamica dell'accaduto. Devo dire la verità, una cosa del genere no, la cosa strana è che proprio sia riuscito a entrare dentro la cornea, all'interno proprio del bulbo del globo oculare, non a fianco come magari potrebbe succedere. Quindi il sospetto è che possa essere stato un evento traumatico, cioè è stato un evento traumatico, c'è stato questo bullone, sicuramente è stato spinto con forte velocità da qualcosa. Non sappiamo se volontariamente tramite una fionda o qualcosa del genere o se una macchina passando ha colpito questo bullone per terra ed è stato poi scalzato contro, cioè sfortunatamente dentro l'occhio, quindi non possiamo definire questa cosa qui. Per fortuna l'amicetta Livia sta già bene e si adatterà alla nuova vita in men che non si dica. Una volta rimosso tutto, poi il gatto stava benissimo, ma si è alimentato immediatamente, dopo poche ore che si era svegliato, stava bene, faceva le fusa, quindi insomma si è risolta bene, farà una vita normale, poi ovviamente avrà un occhio solo, quindi ci deve un po' stare attenta, però gli animali sono molto più bravi di noi nel sopravvivere e fare una vita normale anche quando sono ciechi, quindi con un occhio se la cavano benissimo. In via Centa, a Villorba, comunque, episodi di violenza sugli animali si erano già registrati lo scorso anno. Un altro gatto della proprietaria era stato avvelenato, così come un cane dei vicini. Ferma la condanna del sindaco Francesco Soligo, che invita tutti a denunciare gli episodi e garantisce che sarà fatto ogni sforzo per fare giustizia e supportare chi subisce questi atti vili da parte di sciagurati, ha detto il primo cittadino.